Lollo e Lalla, già tutti li finiscono Lollo e Lalla sta dormendo Comunque oggi giocheremo a Brawl Stars e ho trovato quest'app Quindi l'ho caricata e ho scoperto che si possono fare i video molto bene Quindi mettiamo Brawl Stars Che teniamo Frank Ci mancano pochissime le gine Solo voi Ok, allora mettiamo il solo No, il singolo Ok, pre Aspetta, prima No, dai, mettiamo Frank 3, 2, 1, let's go E vinciamo la partita Una è morta, una è morta, una è morta Non sono morto io, è morta l'altra È morta l'osa È morta l'osa, meno male Però gli due se la prende lei Non ce la faccio Oh, c'è un gigante Attenzione però Attenzione No, dai Vai, vai Shelly Sì Attenzione Rimangono, forse vincerò io Dai Oh, attenzione Attenzione No No, no No, dai, Bull No Basta Ok Partita finale C'è qualcuno? No Ci deve essere qualcuno Ci deve essere Shelly Oh, ci sta Frank Boom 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 L'abbiamo morto Frank Ho vinto io Ho vinto la mia squadra Meno male L'ho vinto io Ok Se non è notata Sì, sei contento Frank Meno male Ok Pum E' bulla Mi sembra leggendario Ok Facciamo Sotto Ok Ok Non vado a nessuna parte No, Shelly Ora Ho preso la pallonaccia No No Dai Viste Impossibile No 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 1-0 No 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 non so, non so, non so, non so io non so no leva una volta e no l'ultimo fottoblue ok attenzione via no ah non ho male ha fatto il muro no passa rosa non sarei lingua ingantata passa no svegliatevi vai il primo sei solo no è il primo comunque sei bravo bravo attenzione attenzione vedo una leggendaria qua è morta non ho male passa passa il primo passa passa sono bravissimo ti rifermo un attimo gol lo lo ha segnato ok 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 uccidili ok 2 1 vai corri frank corri frank corri bravo boom li sto uccidendo tutti io vai levatevi gol daniele ha segnato partita conclusa gol esono il migliore certo ha fatto due goli per fine se vi è piaciuto questo video iscrivetevi al canale mettete l'ombra e e e e e